È stato un sabato davvero speciale, quello vissuto dalle coppie residenti a San Salvo, che in questo 2014 hanno raggiunto 50 anni di matrimonio, lo faranno entro la fine dell'anno. L'amministrazione comunale le ha volute festeggiare con una cerimonia semplice che verrà ripetuta anche nei prossimi anni grazie al lavoro svolto dall'assessorato alle politiche sociali. Tu che abiti al riparo del Signore e che dimori alla sua ombra, di al Signore mio rifugio, mia roccia in cui confido. Ti libererà e dalla carestia che distrugge, poi ti coprirà con le sue ali e rifugio troverai. Dopo la celebrazione di una santa messa nella chiesa di San Giuseppe presieduta dal parroco Don Raimondo Artese, nell'aula consiliare il sindaco Tiziana Magnacca ha consegnato alle coppie presenti che si sono sposate nel 1964 una pergamena a cui fatto seguito il taglio della torta e un brindisi benaugurante.
avoir mal, avoir peur, méchante. À l'heure de sa dernière heure chantée, l'amour, le chagrin, la tendresse, les fleurs qui naissent, les nuits d'été. Chanter, avoir peur, avoir mal, mais chanter. Tête dans les étoiles chanter, la joie et la fureur de vivre en équilibre, en liberté. Chanter pour un enfant qui souffre, chanter jusqu'à perdre le souffle, chanter, et même à la fin du spectacle, croire qu'un miracle peut exister. Vivre, survivre, défier. Chanter comme un regard qui brille, chanter l'espoir, la folie, l'impossible, prendre pour cible l'immensité. È stata un'occasione per celebrare le coppie che sono riuscite a raggiungere un traguardo importante come quello dei 50 anni di matrimonio, ha detto nel suo saluto il sindaco Magnacca, che di fatto hanno legato il loro cammino coniugale con la crescita e lo sviluppo della nostra città. L'assessore alle politiche sociali Maria Travaglini ha invece ribadito l'impegno dell'amministrazione comunale verso le famiglie. Anche con questa iniziativa, ha detto, si dimostra la nostra vicinanza, che è fatta anche di piccoli gesti.